Ragazzi quanto è bello svegliarsi la mattina e trovare questo Trovare finalmente la neve fuori casa senza aver fatto nulla E praticamente che appena scesa sono le 8 e 20 Circa 8 e mezzo E vedo l'ora che il prato sia tutto bianco Spero che da voi sia arrivata perché è una delle cose più belle del mondo